FORTUNATI 50 euro Eh, la madonna che culo Vabbè, me li tengo SFIGATI Dai, ma che sfiga Vabbè Tanto peggio di così oggi non mi può andare Poi C'è qualche piccione che vuole cagarmi in faccia Era per dire FORTUNATI Ehi Jay, c'è una persona molto speciale che vuole salutarti Ah Ciao Jacopo, come stai? Ho tanto voglia di rivederti Quando è che ci vediamo? Mi manchi Eh, la madonna Ma io entro nel telefono Sfondo tutto Entro ovunque Sfigati Oden, c'è una persona speciale che vuole salutarti Ah sì? E chi è? Dani tesoro Voglio di vederti e baciarti Quanto è che ci vediamo? Mi manchi Dai, Dani Ma stai lì Stai lì a casa tua Chiuditi dentro Fortunati Chiamatemi Jordan Malnati Sfigati Eheh Signore? Signore? Cazzo è morto Fortunati Sì? Corriere Arrivo subito Sfigati Oh, finalmente oggi che sono a casa me la prendo con comodo Una bella doccettina E via Bella fresca Oddio, chi è adesso? Dai, mi stavo lavando Arrivo Sì? Sì? Corriere Arrivo subito Un minutino Arrivo Aspetti Sfigati Eccomi Eccomi Fortunati Ragazzi Ragazzi, guardate come sfilo Sfigati Ragazzi, guardate come sfilo Le faremo sapere O anche no O anche no Fortunati Sì! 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 Record del mondo Sono un pro player Sono un pro player Mamma Divente orichissimi Sfigati Sì! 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 Dai che devo passare l'aspirapolvere Stavo per entrare nel Guinness World Record Inizia a entrare in camera tua a studiare Fallito Vai Vai Forza, l'ora Che devo pulire Fortunati Ehi Ehi, ciao bello Vorrei tanto conoscerti Mi dai il tuo numero? Ma io ti do tutto La maglietta I pantaloni Anche le scarpe Ti do tutto, amore mio Sfigati Ehi, tesoro Ciao, zio Jacopo Zio Jacopo? Ma come? Ah, ma tu sei la mia nipotina quella Come sei cresciuta Fortunati Allora Andiamo Cento euro Non mi ricordavo di averli qua Oh beh, bella Sfigati Che cosa c'è qui? Le mutande di mia nonna? Oh, cacate Mamma Perché ci sono le mutande di nonna cacate nella mia giacca? Fortunati Jay andiamo a fare un giro in piscina? Certo Roby, arrivo subito Sfigati Jay andiamo a fare un giro in piscina? Certo Roby, arrivo subito Ma che c'è? Ho il ciclo Ma com'è il ciclo? Ma perché? Cazzo ne so, capitano tutte a me, non lo so io Hai un assorbente? Un Tampax? Uno con le ali? Fortunati Sfigati Molle come il tuo pisellino La mia vita fa schifo Fortunati E i numeri vincenti sono Settanta Sì 52 37 76 45 Sì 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 C'è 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 Ma cosa ho fatto di male per avere un figlio così? Cosa ho fatto di male? Dio! E questo ragazzi era fortunato e contro sfigati Arriviamo a 250.000 like per un nuovo episodio E dopo manche noi Italiani in vacanza il 19 giugno Uscirà su Spotify il nostro nuovo singolo Divano Marittima Eeeh E noi ci vediamo prestissimo con tanti nuovi video Eeeh Un saluto Pantegliano a tutti Se siete reti a questo punto dei video commentate con Divano Marittima Andare via da qui E invece io resto qui Eeeh